Nuovo grado di tenente. Pare che la maledizione dei Williams stia svanendo. Temevo di restare per sempre a artigliare capo. Hai lavorato sodo. Te lo sei meritato. Ora ci servi di nuovo in piedi. Tornerò. E per prima cosa gli ficcherò quei tentacoli metallici dove dico io. Volevo dire, combatterò con onore e coraggio, signore. Bene, tenente.